Giovanni Palomba, progetto Corse, categoria SPS1, alla guida di una Bugani Suzuki al termine delle tre manci previste con 146,23 punti, è giunto primo nella classifica assoluta della sesta edizione della gara automobilistica di Slano Zingolo in salita, valida per il campionato italiano Slalom, sesta coppa, comune di Montescaglioso, Chiese Rupestri. L'iniziativa ha visto la stretta collaborazione tra l'Automobile Club di Matera e il comune di Montescaglioso ed è iscritta in calendario dalla Commissione Sportiva dell'Automobile Club d'Italia, valida per il campionato italiano. La gara è autorizzata dalla Federazione Sportiva ed era organizzata dall'Associazione Sportiva Basilicata Motorsport, dall'Automobile Club Italia Matera, patrocinata dalla Regione Basilicata, Provincia di Potenza e Matera, Basilicata Turistica e Comune di Montescaglioso. La manifestazione sportiva, come avvenuto dalla prima edizione, si è svolta sul percorso stradale provinciale Matera-Montescaglioso. La distanza da percorrere era 3.150 metri. Dietro Palomba si sono classificati Andrea Cuomo, Autosport Sorrento, su Radical SR4 e in terza posizione Giuseppe Eldino, progetto corse su Renault R5 GTT. 53 gli iscritti alla gara, dei quali sono partiti 46. La prova di slalom consisteva nell'affrontare salite con brevi rettilini, in mezzo ai quali erano stati posti alcuni conetti segnaletici da superare in velocità. La partenza è avvenuta al chilometro 11 nei pressi dell'incrocio di Ginosa-Miglionico, località Casello 90, e l'arrivo era invece fissato al chilometro 15. Tra i piloti partecipanti anche Stefania Motta, unica di sesso femminile, giunta da Verbania a Montescaglioso per partecipare alla gara. Altri piloti sono giunti dalla Sicilia e dalla Puglia, mentre si è dovuto lamentare l'assenza di alcuni partecipanti della zona del Potentino. In ogni caso, e come è avvenuto nelle cinque precedenti occasioni, la competizione montese ha richiamato il consueto largo seguito di appassionati ed ha confermato tutte le qualità di competizione tra le più rilevanti e panoramiche d'Italia.